Da un lato il muro di Berlino in via Attilio Lombardi, arteria stradale di primo ingresso e di maggior transito al quartiere di Lucera 2, dall'altro via Londra, con cumuli di spazzatura e pile di pattume al macero. Proprio nel mezzo una colata di conglomerato cementizio che ammanta di grigiume un muretto in cemento armato che più sconcio non si può. Il panorama è di quelli che farebbero invidia alla periferia partenopea, con scorci che ricalcano in tutto e per tutto quegli angoli visivi che si potrebbero ricavare muovendosi fra le mostruosità architettoniche e le licenze costruttive dei quartieri spagnoli a Napoli. Invece siamo a Lucera, nel cuore di una periferia ferita, che da una ventina d'anni a questa parte si vede costretta a convivere con obrobri e brutture di fine secolo e del nuovo millennio. Quando un nostro lettore ci ha raggiunti per dirci che una strada era divenuta, per volere di qualcuno, un vicolo cieco senza via d'uscita, abbiamo pensato ad una battuta di spirito. Mossi da curiosità ci siamo portati in via Londra e ne abbiamo constatato la chiusura. Chi si propone di raggiungerla, muovendo proprio dall'attigua via Lombardi, non può far altro che seguire la doppia rampa di scale di cui si compone il camminamento riservato ai pedoni. Ma attenzione alle barre di ferro che sporgono da uno dei gradoni, il rischio è che qualcuno possa incespicare, con tutto quello che ne consegue, per la propria integrità fisica. La forma mentis palazzinara che le ha dato forma non lascia scampo ad equivoci. Quasi manca l'aria perché c'è un muro che deturpa lo skyline d'accesso a Rione. Eppure nessuno ne parla, tutto tace. Forse perché gli occhi di chi vi si trova di passaggio e lo sguardo di chi vi abita sono adusi a posarsi su una visione da film horror. Anche se la rendevolezza di più non può far che scemi la nostra e la vostra attenzione alle problematiche urbanistiche di Lucera. Ne riparleremo ancora, fin tanto che il vostro apporto ce lo consentirà. Grazie. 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 Grazie.